Vogliamo aprire la Bibbia, leggeremo alcuni versi del Vecchio Testamento nel libro delle Lamentazioni, capitolo 3, leggeremo qualche verso a saltare. Alleluia. Lamentazioni, capitolo 3, dal primo verso. Intanto leggiamo il primo verso, poi leggeremo il verso 18, poi via via vi dirò i versi che leggeremo. Grazie per esservi alzati in piedi. Dio benedica la sua parola al nostro cuore. Amen. Io sono l'uomo che ha visto l'afflizione sotto la verga del suo furore. Leggiamo il versetto 18. Io ho detto, è sparita la mia fiducia, non ho più speranza nell'Eterno. Ricordati della mia afflizione, della mia vita raminga, dell'assenzio e del veleno. La mia anima se ne ricorda sempre ed è abbattuta dentro di me. Questo voglio richiamare alla mente, per questo voglio sperare. È una grazia dell'Eterno che non siamo stati interamente distrutti. Le sue compassioni non sono esaurite, si rinnovano ogni mattina. Grande è la tua fedeltà. L'Eterno è la mia parte. Dico, perciò spererò in Lui. Amen. L'Eterno è buono con quelli che sperano in Lui, con l'anima che lo cerca. Buona cosa è aspettare in silenzio la salvezza dell'Eterno. Versetto 31. Poiché il Signore non respinge per sempre, ma si affligge, ha pure compassione, secondo la sua grande bontà, perché non è volentieri che egli umilia e affligge i figli degli uomini. Versetto 40. Esaminiamo le nostre vie, scrutiamole e torniamo all'Eterno. Eleviamo il nostro cuore insieme alle nostre mani a Dio nei cieli. Noi abbiamo peccato, siamo stati ribelli e tu non hai perdonato. Ti sei avvolto nella tua ira e ci hai inseguiti. Tu hai ucciso senza pietà, ti sei avvolto in una nuvola perché la preghiera non potesse passare. Versetto 55. Io ho invocato il tuo nome, o Eterno, dal fondo della fossa. Tu hai udito la mia voce. Non nascondere il tuo orecchio al mio sospiro, al mio grido. Nel giorno che io ti ho invocato, ti sei avvicinato. Tu hai detto, non temere. Amen. Fin qui la lettura della parola del Signore. Accomodatevi pure. Alleluia. Ho voluto leggere alcuni versi salienti del capitolo, nel quale forse ci rivediamo, ci rispecchiamo anche come credenti. E intanto chi ha scritto questo libro delle Lamentazioni? Libro Geremia. Amen. Amen. Alleluia. Era un profeta che portava un grande fardello, un pesante fardello. Esercitava il suo ministero in un periodo difficile. Il popolo era lontano dalla grazia di Dio, dalle vie del Signore. E questo profeta sapeva che Dio voleva non punire, ma manifestare la sua giustizia verso il popolo.
per scuoterlo. Da un lato deve esercitare questo compito di profeta, dall'altro ama Dio e dall'altro ama anche il popolo di Dio. D'altronde non può essere altrimenti. Chi ama Dio ama anche il suo popolo. Amen. Noi che diciamo di amare Dio, dobbiamo anche amare la sua Chiesa. Amen. Così com'è, imperfetta. Almeno la Chiesa visibile. Siamo imperfetti. Eppure il Signore ci dà grazia che come Chiesa possiamo ancora sentire la sua parola. Amen. Radunarci insieme, viverlo nella nostra vita, nel nostro cuore. Alleluia. Un giorno saremo nella Chiesa perfetta. Amen. Ed è quella invisibile che oggi noi non vediamo. Quando il Signore ci chiamerà nel cielo saremo perfetti davanti a Lui. Gloria al Signore. E questo profeta scrive queste lamentazioni che sono proprio lamentele. Si lamenta verso Dio. E mi chiedo, come credenti, quante volte noi ci lamentiamo verso Dio? E quante volte diamo la colpa a Dio per ogni cosa? E quante volte ci sembra che la sua presenza non la sentiamo più? Il profeta dice al primo verso: io sono l'uomo che ha visto l'afflizione sotto la verga del suo furore. Mi fa capire che come sta vedendo lui l'afflizione, nessuno mai la vede o l'ha vista mai. Sta soffrendo in un modo che neanche lui sa spiegare, e poi a un certo punto dice: è sparita la mia fiducia nel Signore, non ho più speranza nell'Eterno. Dice e arriva a dire queste cose. Fratelli, siamo fragili. È vero? Pensiamo di essere forti, ma siamo fragili. Poi questo profeta fa una serie di ragionamenti. Comunque si rivolge a Dio, prega. Anche se arriva a dire: io ho perso la mia fiducia nel Signore, la mia speranza nell'Eterno, comunque prega Dio. E dice: ricordati della mia afflizione, della mia vita raminga, dell'assenzio del veleno. Va, Signore, ricordati, in parole povere, di quanto veleno ho dovuto assorbire, quanta sofferenza. L'anima mia se ne ricorda sempre ed è abbattuta dentro di me. Però dice: questo voglio richiamare alla mente e per questo voglio sperare. Prende una decisione. E in certi momenti difficili è importante che noi prendiamo la decisione giusta. Sapete qual è? Quella comunque di fidarci di Dio. Gloria al Signore. E questo fa il profeta, prende una determinazione, una posizione. Io voglio richiamare alla mente quello che mi fa sperare. Basta pensare sempre alle cose negative. È vero? Possiamo sempre pensare alle cose negative. Ci abbattiamo. Ma c'è speranza nel Signore. Alleluia. C'è speranza nel Signore. Amen. Guarda, ti dico una cosa, c'è speranza sempre nel Signore. Anche quando l'uomo ti dice: guarda, mi dispiace per te, non si può fare nulla, io ti dico: c'è speranza nel Signore. Amen. Alleluia. E allora cosa pensa il profeta? È una grazia dell'Eterno, comunque, che non siamo stati interamente distrutti. Le sue compassioni
non si sono esaurite, ma si rinnovano ogni mattina. Possiamo dire gloria a Dio. Amen. Alleluia. Guarda, potrebbe andare tutto storto nella tua vita, ma le compassioni di Dio mai si esauriscono per te e per me. È sempre una grazia di Dio che non sei completamente atterrato, distrutto. Ha sempre un residuo di forza. Il Signore te la lascia sempre. E con quel briciolo di fede, di forza, di speranza, noi vogliamo rivolgerci a Dio. Amen. E pensare sempre a qualcosa di positivo. È una grazia dell'Eterno che non siamo stati interamente distrutti. Le sue compassioni non sono esaurite, si rinnovano ogni mattina. Grazie, Signore. Alleluia. E poi arriva a dire, grande è la tua fedeltà. Vedete il cambiamento? Io ho detto, è sparita la mia fiducia, non ho più speranza nell'Eterno. E poi, grande è la tua fedeltà, oh Dio. Perché tutto dipende da come guardi le cose. Se le guardi sempre da un punto di vista negativo, non troverai mai speranza. Ma se guardi all'amore di Cristo per te, troverai sempre speranza. Alleluia. Capita che tutto va storto nella vita. E magari ti rammarichi dicendo, ma me ne andasse una dritta. È vero? Ci sono quelli così che, facendo un esame di quello che desiderano, che hanno voluto sempre, non ce l'hanno mai, allora dicono, mi va sempre tutto storto. Ma pensa alla grazia che ti è stata fatta. Gesù Cristo è entrato nella tua vita. È andato storto questo? No. È la cosa più bella che mai potesse capitare. O no? E allora gloria a Dio, vai avanti, spera nel Signore. Pensa sempre a positivo, che c'è speranza. Che Dio cambierà le cose, perché lo può fare. Amen? Alleluia! L'Eterno è la mia parte, perciò dico, spererò in Lui. L'Eterno è buono con quelli che sperano in Lui, con l'anima che lo cerca. Poi guardate cosa dice il profeta, buona cosa è aspettare in silenzio la salvezza dell'Eterno. Guarda, è meglio stare zitti a volte che parlare. Perché se diamo adito alla lingua, sbagliamo a parlare. E diciamo, è sparita la mia fiducia nel Signore. Non ho più speranza nell'Eterno. Tu stai sbagliando a parlare. Invece stai in silenzio. Aspetta la salvezza dell'Eterno. In silenzio. È buona cosa aspettare in silenzio la salvezza del Signore. Lascia il tuo istinto, sii più riflessivo. Nei momenti più difficili, di a te stesso, eppure, Gesù ha dato la sua vita per me. Gloria al Signore. Perché è meglio stare in silenzio? Perché il profeta dice così, buona cosa è per l'uomo portare il giogo nella sua giovinezza. Si sieda solitario e stia in silenzio quando glielo impone il Signore. Metta la sua bocca nella polvere, forse c'è ancora speranza. Porga la sua guancia a chi lo percuote, si sazi pure di umiliazione. Insomma, aspetta, c'è un momento di sopportazione, devi sopportare. Amen. Perché il Signore non respinge per sempre. Se permette l'afflizione, se a volte ti affligge, tra virgolette, permette l'afflizione, lo fa perché vuole parlare al tuo cuore. Ma anche se permette l'afflizione, se affligge, il Signore ha sempre compassione di te e di me.
non permetterà alla prova di provarci oltre la nostra forza. Lui sa dove possiamo arrivare. Alleluia. Poi Geremia pone alcune domande. Versetto 36 dice: quando si fa torto a qualcuno nella sua causa, il Signore non lo vede? Prima domanda. Io rispondo: a me. Il Signore lo vede. Amen. E quindi anche se ti è fatto un torto, se ti è stato fatto un torto, sappi, Dio lo ha visto. Amen. È inutile agitarsi, pensare di strangolare quella persona. È inutile. Ah, se l'avessi davanti, gonfierei la faccia. È inutile. Aspetta il Signore. Amen. Il Signore ha visto. Amen. Alleluia. Versetto 38, un'altra domanda. Il male e il bene non procedono forse dalla bocca dell'Altissimo? È Lui che stabilisce ogni cosa. Permette il male e fa il bene. Perché un uomo si dovrebbe rammaricare, un valoroso, per la punizione dei propri peccati? Perché dobbiamo ribellarci? Se Dio sta usando la sua giustizia nella nostra vita? Perché alla base c'è che io credo che Lui mi ama. Amen. La ribellione è inutile. Non porterà mai a qualcosa di buono. E allora cosa dice il profeta? Esaminiamo le nostre vie. A volte ci permettiamo di esaminare Dio, il suo rapporto verso di noi. Ma come usiamo farlo? Piuttosto esaminiamo le nostre vie. Valutiamo il nostro comportamento verso di Lui. Ciò che Lui doveva fare per noi lo ha già fatto. O no? Amen. Quando Gesù sulla croce pregando ha detto: Padre, tutto è compiuto, vuol dire che quello che doveva Dio per noi lo ha fatto. Amen. Amen. E adesso siamo nella grazia di Dio. Però viviamo in questo mondo, siamo sotto questo cielo. O no? Amen. Ci sono difficoltà, come tutti, siamo nelle prove. Come figli di Dio? Sì. Anche tu puoi essere provato, sai? Come figlio di Dio, come predicatore del Vangelo, posso essere provato. Chi l'ha detto di no? Siamo immuni dalle difficoltà? No. Però sappiamo a chi rivolgerci. Con fiducia. Amen. Con speranza. Alleluia. Esaminiamo le nostre vie, scrutiamole, torniamo all'Eterno. Che meraviglioso consiglio. Alleluia. Eleviamo il nostro cuore insieme alle nostre mani a Dio nei cieli. Sai cosa vuol dire? Arrenditi a Dio. Eleva il tuo cuore, alza le tue mani in segno di lode, in segno di arrendimento. Alleluia. Io ho invocato il tuo nome, Eterno, dal fondo della fossa. Io non so se qualcuno ha fatto questa esperienza, dal fondo della fossa. Ti sei mai trovato nel fondo della fossa? Alleluia. Io ho invocato il tuo nome, Eterno, dal fondo della fossa. Tu hai udito la mia voce. Alleluia. Che bella questa esperienza, fare questa esperienza. Avere quella consapevolezza, Dio mi ha ascoltato. Ma se non fossi stato dal fondo della fossa, non avrei mai sperimentato la certezza che Dio mi ha ascoltato. Io ho invocato il tuo nome, Eterno, dal fondo della fossa, tu hai udito la mia voce.
E ancora la sua preghiera è questa: non nascondere il tuo orecchio al mio sospiro. A volte ti senti così stanco che la tua preghiera è un sospiro. Quel sospiro dice tutto. E Dio sa comprendere anche il tuo sospiro. Alleluia. Nel giorno che io ti ho invocato, ti sei avvicinato e mi hai detto: non temere. Gloria a Dio. Alleluia. Considerate una grande gioia quando venite a trovarvi in prove svariate, sapendo che la prova della vostra fede fa evidenziare la vostra fede. La distretta purifica la fede, come il fuoco purifica l'oro. Gloria al nome del Signore. Dio è buono. Amen. Non disperare mai, non dubitare. Se stai dubitando, non dubitare dell'amore di Dio per la tua vita. Sei prezioso ai suoi occhi, Lui ti ama. E se tutto dovesse andarti male, storto, non arrivare mai a dire: io ho perso la mia fiducia nel Signore, non credo più che Dio mi ama. Non arrivare mai a questo punto. E se arriverai mai a questo punto, con quel briciolo di fede che ancora ti rimane, rivolgiti lo stesso a Dio. Il suo amore per te supplirà alla tua mancanza. Vogliamo alzarci in piedi. Gloria al Signore. Alleluia.